A tutti, buon pomeriggio dall'Arcoveggio, convegno di corse di giovedì 16 maggio, prima corsa riservata a puledri di 3 anni, Flambeau del Pino, Ferdinand, Fahrenheit Griff, Fennec dei Veltri, Flashdance Trio, questo lo schieramento. Pronostico che è in bilico fra Fahrenheit Griff e Flashdance Trio, con simpatia anche per Flambeau del Pino. Partenza rinuncia proprio a Flambeau del Pino, mentre è veloce ma sbaglia all'esterno Fennec dei Veltri. E così numero 4 Fennec dei Veltri squalificato. Ferdinand con all'esterno Fahrenheit Griff che in breve passa a condurre e guida. Terza posizione per Flashdance Trio che precede Flambeau del Pino. Completamento della curva iniziale, 200 in 16 per Fahrenheit Griff che conduce su Ferdinand, Flashdance e Flambeau in un ordine che non cambia, poi muove dalla coda Flambeau e gradualmente risale al completamento dei 400, si porta a ridosso di Fahrenheit Griff. Alla corda è Ferdinand, poi Flashdance Trio che a sua volta muove e va in schiena a Flambeau del Pino. Completati intanto i primi 600 metri di gara, 47. Siamo davanti alle tribune con Flambeau che gravita a ridosso di Fahrenheit Griff, i due in pariglia, completano gli 800 iniziali in 1:1:7. Si affronta la penultima curva e il quartetto procede sempre molto raccolto. Completamento della piegata e chilometro percorso in 1:17:2. Leader sempre Fahrenheit su Flambeau del Pino all'esterno, Ferdinand lungo la corda, Flashdance Trio in schiena a Flambeau. Cavalli al paletto dei 400 finali, il parziale ora in 14:4. Cala Flambeau sull'allungo di Fahrenheit Griff, cerca di avanzare Flashdance Trio, ma intanto ha preso margine di vantaggio ragguardevole Fahrenheit Griff. Alla corda c'è sempre Ferdinand, retta d'arrivo con Fahrenheit Griff che ha una decina di metri abbondanti sui rivali. Fahrenheit Griff che nelle battute conclusive controlla per vincere nettamente. Un buon secondo posto per Flambeau del Pino che rimonta nuovamente Flashdance Trio che l'aveva superato sul finire della curva conclusiva. 1:15:2 ragguaglio ufficiale con 29:2 per l'ultimo quarto di gara. Convegno aperto dunque da Fahrenheit Griff, Roberto Vecchione in sediolo per il team Holger Ehlert, Scuderia Taranto.